L'è una ragazza gradevole, l'è una ragazza intelligente, l'è una ragazza sensibile Ma soprattutto c'è un bel culo L'è una ragazza affabile, l'è una ragazza accolta, l'è una ragazza simpatica Ma soprattutto c'è una quinta di tette L'è una ragazza indipendente, l'è una ragazza seria, l'è una ragazza profonda Ma soprattutto profonda, la chiamano gola profonda Gola profonda